Ciao bambini e bambine, siamo sotto l'ombrello verso a scuola. Sto con l'ombrello perché piove. In teoria forse adesso potrebbe anche smettere, no? Ma voi che tempo fa? Se piove, se grandina, oppure fa freddo, oppure fa caldo? Qui adesso sta piovendo ma poco, ma stamattina alle 7 diluviava. Io come un idiota sono con i sandali, solito idiota. Vabbè dai, comunque vi sto parlando con me in questo video perché oggi raccontiamo la giornata di ieri. Ieri c'era stata questa festa di Bezzanze, che la Bezzanze è la squadra praticamente che io sto facendo un nuoto, faccio i miei soliti progressi, nuoto stile, nuoto a magari nei prossimi video del blog ve li metto sul canale così voi guardate se sono bravo nuotatore, così magari prendendo spunto da me potete dire ma questo fa nuoto. Sì, infatti io faccio piscina perché come sport mi piace la piscina, quindi se vi piace lo sport scrivetemelo magari sotto nei commenti di YouTube Studio, fatelo. Per esempio se voi fate calcio fate calcio, se voi fate pattinaggio fate pattinaggio, se voi fate rugby fate rugby, se voi fate non lo so magari judo fate judo, come me per esempio, perché io ho fatto da bambino piccolo avevo fatto rugby, che vi ho raccontato la mia esperienza, se vi ricordate, flashback. Ecco, ieri mattina vi ho raccontato la mia esperienza di judo, flashback. Ecco, oggi parliamo del nuoto, poi vi racconterò anche l'esperienza, uscirà il video, quindi statemi tranquilli che presto vi racconterò anche l'esperienza del nuoto. Quindi se vi è piaciuto questo video lasciate like, iscrivetevi e condividete con tantissime persone che guardano i miei fantastici video. Oggi voglio concludere con l'ombrello, quindi ci vediamo domani con un nuovo video. Aspetta.